Devo entrare nella mia vita, ma non ricordo più la password. Lo sapevo, dovevo scriverla da qualche parte. Non l'ho scritta perché, con la paura che qualcuno se ne appropriasse, entrasse nella mia vita. Ma tanto nella tua vita ci entrano comunque, anche senza password. Potrei inventarne una nuova, sì ma anche una vita nuova. Non ho più accesso a quella scorsa. Mio Dio, tutto da capo? No, ho bisogno di aiuto. Centro di assistenza, ho un problema. Siete pregati di attendere in linee per non perdere la priorità acquisita. Ma la linea cade, per sempre, e non si alza più. Viaggio, senza destinazione. Vago, disperso per il mondo. E mi passano negli occhi le vite altrui. Ma a un certo punto da lontano una voce. Signore! Signore! Ma ha perso password per entrare in sua vita? Sì ma, lei come fa a saperlo? Ma signore! Qui non serve password. Qui noi, tutti dispersi. Viaggio, senza destinazione, nessuna esitazione. Chi non mi fermo più? Corri, treno, corri! Corri, treno, corri! Corri, treno, corri! E mi crossaà che vi allò che mi fissa da stare che finirà. E non mi fissa! Chi non mi fermo può? Grazie a tutti.